Torino ripulita da un vento di mare ti stava ad aspettare. Ho sentito da poche ore il tuo primo soffiare, mischiato di fiatare e di via dopo lo sforzo. Com'è straordinaria questa cosa normale. Tutto è come più lustro. Sembra ringiovanito il vigile in via Altieri che respinge con forza chi vuole posteggiare. Circolare, circolare, non è tempo di volersi tornare. Lo so che caproneggio con queste rime chiare, lasciatemelo fare. Oggi non ho bisogno di essere originale. È venuta Lucia, dividerà con noi l'acqua e il pane. Si fida. Senza indagini o timori consegna la sua vita nelle mani degli uomini che ancora non conosce. Simile a lei mi voglio abbandonare almeno un poco sotto questo che penso cielo buono. È finita la sera, una notte di nero velluto ha iniziato il suo tuono e la vita del cielo. Con pennellate d'argento una splendida luna dipinge con tocco preciso la superficie ondeggiante del mare. Ammiro incantato mentre morbide onde e sinuose leggiadre danzano e muoiono placide sul profilo della spiaggia. Sotto il cielo intarsiato di stelle sulla soffice sabbia, lontano da sguardi discreti, con te vorrei coricarmi e godere, godere d'amore. Poi guardando la luna con i corpi ancora nudi e estasiati, in un sonno profondo vorrei addormentarmi e dormire, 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 fino a domani, svegliarmi poi in pieno giorno, con il cielo già alto, con il sole già alto, pieno di luce, senza nuvole grigie e con il cielo dipinto di limpido azzurro. Quattro maggio. Dirò quelle parole mai dette, che lasciano un silenzio rarefatto. La mia voce sulla collina, tempesta umida che rilascia il vento. Vorrei vederti ancora prima del lampo, che luce violenta tanto fa male. Vorrei ancora un abbraccio, ma la tua mano è fredda e il mio corpo piano. Sono quelle cose mai pensate che sparge la mente sul selciato, mentre leggera mi abbandona al volo, più in alto del vento, più dolce del tempo. Sono stato dove tu sei nata, al centro esatto del sangue. Ho viaggiato per terre da te soltanto esplorate. Hai dato nome, cognome e virtù da consegnare al futuro. E il mio presente adesso si inalbera sopra questo cammino. Hai riempito le vene di rosso carminio, definito un'origine che pulsa come il battito degli avi, degli eredi che adesso io dovrei vestire dal loro giorno, notte e ancora giorno, nel finire di cicale, io ti perderò, senza mostrarmi titubante alle inadempienze, che se avessi conosciuto l'ora di quest'attimo, non sarei qui a ringraziare l'atto del tuo avermi reso figlio. Vedere ragazze seminude o nude, belle ragazze seminude o nude che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista, o nude posano per un fotografo, è bello, non rompetevi le palle. Non rompetevi le palle con i vostri discorsi volgari maschilisti o sussurrosi femministi, che in questo caso è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio. Non rompetevi le palle, dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa, è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi così le fa. Belle ragazze seminude o nude che danzano nude o danzando si spogliano è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, in che c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce. Ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogghigno stronzo. Vedere ragazze seminude o nude nell'armonia del corpo in movimento, che bello, non rompetemi le palle,
né rompetele a loro. Guardatele piuttosto, e se siete fortunati, baciatele, e anche fidanzatevici, purché dopo fidanzate non diciate loro di smettere di danzare se nude o nude. Se avete quell'idea, piuttosto astenetevici. E ricordate il vento. All'improvviso il vento sollevò la tua gomma, mostrò belle gambe, splendide cosce di sogno e mutandine scure. Per un istante fui grato al vento, poi, pieno di rabbia, invidia e gelosia, lo detestai. Desideravo, riservato a me, il sublime privilegio di poter frugare impunemente sotto le tue vesti, come il vento, di abbracci e avvolgere il tuo corpo e di baci accarezzare tutta la tua pelle. La Cesarina. A ritrovarsi iderica, al fettersi di meglia e pioppi, tace arrampicante dell'isteria di vespere, con un legame di sole. Tu nel silenzio ascolti parlare di gelsomini e dello sfiorire del narciso angio, tutta nell'etere raccolta, simbiosi con chi lasci nel rinnovato amore. Amo i miei versi quanto quelli altrui. Lo dissi un giorno che scrissi l'amore senza pronunciare l'amore, e mi incamminai verso la conta del tempo, seguendo quella rossa e riccia rosa dei venti che intreccia stagioni e divide anni, rigira capelli dentro l'ansia del nulla. E aspetto te, oltre ogni mortifero pensiero, perché le angosce ci sono per tutti, così come le intemperie, le settimane, il colore rosso del sangue che ritorna uguale a succedersi, quasi fosse una sentenza. Ma se noi facciamo un giro con la Vespa quando la scorta mio figlio e facciamo i lavoretti per pagare le bollette e ti preparo colazione con il burro di soia e troviamo le cose per terra e ci baciamo e guardiamo accendersi il campanile e ceniamo a un'ora qualsiasi con mozzarella e pomodoro e basilico. Ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo e ci buttiamo sul letto a un'ora qualsiasi e facciamo l'amore e andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia e ci mandiamo gli sms se appena un giorno restiamo lontani e ci diciamo gli odori e ci diciamo gli altri amori. Ma se noi la casa è piena di scatoloni e lo yogurt del discount da 1 euro al chilo, a un'ora qualsiasi facciamo l'amore e ci addormentiamo nudi e ci stupiamo che sia passato il tempo, ma pazienza, lui passa. Noi per mano, noi tu come vuoi pensare che ci manchi qualcosa? Non è forse meglio annegati e coerenti nella merda che aureolati nell'ipocrisia? Perché mi hai voluto prigioniero? E tu lo sai che ho bisogno di te, dei tuoi baci, del tuo amore, dei nostri amplessi. Cristo, perché non vuoi capire che ho anche bisogno di te stesso? È questa la natura del pensiero che impedisce ai miei occhi di dormire questa notte. Niti di pensieri amalgamati col ticchettio dell'orologio, pensieri si aggrovigliano indagando sulle mie turbe, le lancette segnano 5 alle 3 della notte. Il mio male è essermi ribellato alle sbarre della tua mentalità. Il rumore del silenzio penetra in me come spari di mitraglia. Ma che importa? Sì, lo so, ma non potevo non dirlo. Dovevo scacciare e non avevo altra arma che il dirlo. Domani si può ricominciare, ma sia chiaro. Io voglio essere me che ha bisogno di te. Se smarrisco me, smarrisco anche da voi. Ancora amo le nebbie e le nuvole,
e la muta insolenza del mattino. Su questo tempo che sa di ghiaccio, sale il pensiero del tuo volto. Lana cardata sulla pelle, geloso di venire di ogni giorno, la vita fa spuntino con i nostri cuori. Fiori di donna, gelsomino, tu sai calmare in ogni anfratto i sensi, pallida luna stupita nel ribollire di questa storia assurda. E si titola Senza metafore. Hai chiesto come stai? Ho risposto, felicemente indifeso. E non importa se dovrò attendere il minuto che occorre per respirare questo tuo continuo venirmi incontro. Perché siamo destanti, come il verde degli alberi sui rettilinei della mia città, e belli come la scoperta di una canzone al primo ascolto. Mentre il letto non fa riposo, le lame sulla punta dei nostri nasi scaldano ogni cosa prossima allo sguardo, noi rimaniamo fitti, senza trovare metafore, nel passare su tutto quello che spontaneamente ci appartiene. Ed allontaniamo muri che non fanno case, giorni che non compiono anni. Grazie, buona giornata.